1, 2, 1, 2, 3 C'è una nube ma che fa? Presto il sole tornerà Forza Mofi, salta anche tu! Tutti insieme, tutti insieme La la la, la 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 Tutti insieme si può far Se tu fai un dono a me Io ne faccio uno a te La la la, la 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 Forza Mofi si può far Pijama party Cosa c'è di più bello per me? Che un pigiama party da Carrie con te! Lee, shoo, siete in casa? Venite anche voi al pigiama party da Carrie stasera? Sì, il mio primo pigiama party! Dai, prendiamo i cuscini Lee! Mi dispiace, ma non posso venire Sono nel bel mezzo delle pulizie e tutti questi gusci vanno tolti Ma non voglio che tu perda quest'occasione, Siu Vai pure, sarà bello anche senza di me Senza di te? Cioè? Tutto solo? Forza, Siu! Ok, sì Allora vengo anch'io Entrate pure! Ciao! Benvenuti al mio pigiama party! Ciao a tutti! Ciao, Carrie! Ciao, Mogu! Oh, ciao! Ciao! Ho preparato del tè e anche della frutta e dei semi di zucca per cominciare! Servitevi pure! Oh, fragole! Grazie mille, Carrie! Questi sono i migliori semi che abbia mai mangiato! Non c'è nemmeno una ghianda! Non è come la merenda che faccio a casa! Non mangi proprio niente, Siu! Non hai fame? Eh, no, grazie! Ho già mangiato a casa! Sono pieno! Carrie, perché non suoni qualcosa? D'accordo! Muffy, cantiamo la canzone del pigiama party! I burra! Dormiamo su bei cuscini! Con coperte morbide sembriamo retopini! Se vuoi star bene, vieni qua! Col tuo pigiama! Stasera! Siu, perché stai qui tutto solo? Dai, vieni a cantare con noi! Non ho proprio voglia di cantare adesso! Chissà se lì ha finito di pulire la nostra tana! Va bene, è l'ora di andare a nanna, amici! Trovate un posticino comodo dove poter dormire e fate dei bei sogni! Va tutto bene, Siu? Non riesci a dormire? No, questo lato è così diverso da quello che ho a casa! E scommetto che un po' ti manca anche lì, è vero? Oh beh, sì! Magari... Va bene, mi manca lì! Tutto è così diverso da casa, Muffy! Ma Siu, anche se è diverso da casa, ci si può sempre divertire! Guarda i topini! Hai mai sentito russare in maniera così buffa? E Carrie? Sta abbracciando la sua chitarra! E Mogu? Probabilmente sta sognando di scavare un tunnel! Sì, guarda! Che amici divertenti abbiamo! Grazie, Muffy! Adesso mi sento molto meglio all'idea di stare qui! Accipicchia che fame! Wow! Che buoni i semi di zucca! Sì! Mi sembra di aver sentito Lee! Lee! Mi sei mancato, fratellino! Anche tu Lee! Ciao, amici! Grazie per il bel pigiama party, Carrie! È stato divertentissimo! Mi dispiace che non sei potuto venire! Ciao, ciao, Luna! Abbiamo fatto un pigiama party a casa di Carrie! È stato divertente? Oh, sì! Ma Siu all'inizio non si è divertito! Li mancava tanto Lee e la sua Tana! Poverino! Niente è meglio di casa propria! Ma Siu ha imparato che può divertirsi e essere felice anche da solo! È una cosa importante da imparare! So, come si può essere più bello! Ciao, è stata divertentissima! Come si può essere più bello! Come si può essere più bello! Ciao, è stato divertente! Grazie a tutti.